Ecco cosa succede se organizzi un torneo con un game di soli cecchini Secondo me il persiano col car, dai, il persiano col car è il suo momento però Qua io andrei a vedere pure il persiano col car, come se la gioca, eh Anche Moni, eh, ma ce ne stanno tanti, pure Savi, pure... Pure Med, comunque bravo, però non so se sono una mappa grande come sono perché li vedo poco giocare là Quindi vediamo, vediamo Cioè, qua chi ciassone sarebbe stato fortissimo, pure Barry, raga, col car Sniper pigna pure, si chiama sniper per un motivo Si parte, vediamo un po', cazzo, cazzo Vorrei un attimo i demoni perché ho fatto lo mouse and keyboard, ragazzi, andiamo un attimo a vederlo Tra l'altro guardate come gioca tutto storto con lo schermo basso, mamma mia, che nerdone Se c'è il maestro Savi anche che sta qua, sì, il maestro Savi c'è bombardato poverino da questa cambero challenge Che lo sta divorando all'interno di qualsiasi cosa, ma non molla un cazzo, boom, Savi si prende subito la macchina Guardate che nessuno spara, tra l'altro, all'inizio nessuno, tutti che cercano di prendere il car Vediamo, ancora nessuno l'ha preso Moni ha trovato la sua cassa con il car dentro Bello, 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 bello Ciao i stivali, let's go Ciao i stivali Subito Moni, su System Andiamo allora, andiamo alla Moni un attimo che l'ha preso, andiamo alla Moni che l'ha preso Boom, Moni ne fa subito una E se la gode, e se la gode, ride Via System System, qui sei un poverino Addirittura urla, via System Doppio car, eccolo qua, carda lunga e carda corto Quello che volevamo vedere Che bucio de culo, l'ha trovato subito così E anche un po' quello, sta vivendo Sara prende il car Anche Sara ha preso il car, 78 per il left Sara ha sia carda corto che da lungo La prende tutte e due Vediamo che conta solo vincere Sara concentratissima C'è qualcuno? Vediamo Sara, fai un quicchetto Vai Sarè Vai Sarè Eccola, eccola La prima giochina della sister Cazzo Sara C'è uno qua davanti Lo vede sul Salcesaro Salcesaro Dal Salcesario Jolly Il Salcesaro Game Salcesaro Lei sa che lui c'ha la pistola Quindi qua L'uncuro là deve scappare Guarda quello come scappa bro Sta scappando Perché non ha niente Scappa Mi bevo Scappa La saletta Verone Cazzo Guarda pure il Verone Verone ha fatto Bravo, bravo che Barry ha fatto Sa dosta la set Mi giro e leggo Bello apparecchiato Verso No, quello là c'ha il car raga Porco Due Scappa Verone Scappa Verone Scappa Verone come vuole via Verone sta andando a 100% Che ti sei in culo Bravo No ragazzi Impazzisca Verone in volo no Verone in volo no Verone in volo no Ti prego Perché non si può vedere? Lucone è morto Mio fratello Lucone è volato È volato Lucone L'Utone è concentratissimo Cazzo L'Utone è concentratissimo Savi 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 non l'ho mai visto così Arrabbiato e concentrato Raga Grigione fai da Andiamo in close Guarda quanto è concentrato Basta Cesario Guarda Grigione Con due pusciolo Grigione Quello non c'ha niente Grigione Bravo Ha preso il car Guardate Stanno combattendo Car contro car Da vicino bro Guarda Grigione non spiace Ma la parola Sta concentratissimo Attentami però Mi ha giocato il car Se la sta giocando Nel chilling Così tranquillo Eh sì Fabi Blue si fa i cazzi suoi Guardalo Guardalo là Guardalo là Quanto cazzo è bello Ma è molare Si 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 può uccidere con i mezzi Ragazzi Eh purtroppo Quelli sono difficili Da gestire Eh capito Si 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 Mi ha risposto Mi ha risposto Lo vede assista Lo vede assista Sarà ci sarò Bello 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 Bisello Bella Straccato Adesso Adesso Ce l'hai Bravissimo Su Eikaboom La ragazza riviero E' letteralmente Mangiata da Da magma Che si fa anche la risata Proprio perché Era ragazza riviero C'è un po' Dell'assi tra Viore e magma E l'ho scoperto L'altro ieri Non è vero Sto dicendo cosa a caso La canzone prende fiato E avanza Ma è così Come Goal gioca Maus e Tassiera Simo sta giocando Maus e Tassiera What the fuck No ragazzi Maus e Tassiera Quest'altro Bella Cosa sta facendo Ma perché ha la lancia Bravo Berro Grande Barry No Non ci vedo Sara è concentratta Letteralmente all'interno Della partita Non so dove andare Sara è concentratissimo Sara è concentratissimo Sar cesareo Oddio Vai sarei Madonna mia fama Dentro la macchina sarete Prego Magma rischia No Magma giuda snake Però c'ha il gulag C'ha il gulag Perciano concentrato Ancora con due kill Qua si deve giocare piano piano Qua è tosta Sanctus ne sei kill Con i cecchini Stoppatelo Ho due kill Guarda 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 Che carino È troppo bello Guarda Come sta Regà Vortex Vedendo quel cecchino Mi mette Mi fa proprio Strano Non l'ho mai visto Giocato con un singolo cecchino Guarda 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 come cazzo sta Ho schio Vortex Tra l'altro c'è lo stesso quadro di spiderman Che c'ho io B bro Mamma paola Quanto sei bella cazzo Quanto sei bella Sara si è messa Dov'era blade Oh Bucciara Sara Bucciara Sara San cesareo San cesareo su Grisha Sara su Grisha Brava Bella questa idea di camperà Il loadout Sara fa bene Mi dispiace Grisha Mi dispiace Mi dispiace Ma se la ride Blade è diventato verde Hulk Blade Hulk Ragazzi Perciano 4 kill Occhio perciano No Zanx su persian Zanx su persian La cucina Bravo Bravissimo persian Questo sta giocando a mouse Perché sta giocando a mouse Perché sta giocando a mouse Questo pazzo Stavi sul ponte bro Con la macchina Lo squalo Lo squalo Eh Moni vorrei buttare I pezzi d'aria adesso Eh però Però qua Forse Zanx è quello che Sta a fa più kill 8 kill Zanx Regà Fermi un attimo Che cazzo sta facendo Zanx Pressione pushato Forse qua potrebbe partire Un fight 1 a 1 Vediamo un po' Come vuole gestire Questa fight Da close La safe è molto stretta Ragazzi 23 persone ancora in vita Vi ricordo che 50 sub Che sono Complicemente 200 euro in sub 50 subette Per chi vince Per chi arriva primo Ci spostiamo anche su Zanx 9 kill Ne prende un'altra Prendi una kill Mi viene prego un cazzo Prendi Puoi fare pochi kill Bombardamenti Adesso qua sarà un casino Vertex solo 2 kill Ah no mira Medelonida 2 kill Anzi lui Ah Medelonida ha hitato Poco poco Deve rientrare lento Si va a rimettere le bracche Un'altra hit per Medelonida Se ne va ancora a mettere adesso Ci smocca Usanti Quasi sparano tutti Con i cecchini Sentite qua Le stecche che pattano Però Cecchinato Usanti No si resta Nate Ancora giù Onion baby Onion Onion 3 kill Onion senza placche Onion non ce l'ha più Oddio Adesso ce l'ha una Bizzio 4 kill Oh Biu 2 kill Infernalone 1 kill Vediamo anche lui Brune Gaps Oh Gaps c'è sempre 6 kill per lui di Gianni Forza Di Gianni Rivezzone San Cesario Dai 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 No lo liscia Guarda Sara dov'è Guarda Sara dov'è bro Sara c'è gente qua Sara c'è gente bro Eccolo Sara No Sì Chi era quello Persia 5 kill Arriva di Gianni Che hai perso Bello San Cesario E conferma adesso Approfitta Avanza Prendi maschera Bento il clasher No Persia prenderà Bella Bravo lui Invece che il smoke Gioco col coso Quello per scalottolare Bello Freddy ha fatto savi Freddy ha fatto savi Vortex Che passa verso sotto Inferno è ancora vivo Gaps 6 kill Di Gianni 4 Di Gianni battle fight Si sparano Guardali Guardali bro Non ci credo Che schifo Il car non fa danno Sniper pigna Aspetta Sniper pigna Sniper pigna Ragazzi Pezzano ancora vivo Però rischia tantissimo Cluster buono Sniper pigna Buona posizione Pure di lei Su Gaps Che se lo vede E lo vede Forse Guarda Ribex Fermo La retta La retta C'è una buona posizione Percian tira nade Buono Corre contro Smoke Corre contro Il cara Ecco Oh Wortex Intanto Zitto Zitto Sta là Gaps La safe da lui La safe da lui Questa è buona Questa è buona Per lui Qua Gaps Top posizione Cazzo qua Percian però Deve fare qualcosa Sta troppo lontano Qua se chiude Se si chiude No buona la maschera Quindi rimane Percian Sniper pigna Giù Di Gianni E Gaps Wow Percian Lo frega Percian Buono Sniper pigna Mi sembra Oddio Percian Fuori safe Bara nade Qua Gaps Deve essere furbo Se non poi Percian se lo fa Il low ground 3 kill È sceso Quindi Di Gianni Rimane Gaps Contro Bersian Oddio E qua Bersian Non giochi troppo tempo Su Questa è tua È tua Di Gianni Sei restato E tu Questa è una finta Di Gianni No è morto Oddio 360 Ti prego Ti prego Questa è una bella clip Ti prego Non lo fa Non lo fa Però deve scendere Bello il puttino Bello il puttino Il safe rest Non c'ha risorse Bersian Questa la potrebbe Facile Oddio Oddio Ma l'altro Non ce la fa Restarsi Si pusha Vince GG E l'aveva detto La volta a casa Il fersiano 7 kill E la volta a casa Era quotato Questo qua Se devo dire La mia Era quotato Ci sta Ci sta Bellissima La quiccata All'ultimo Quella è stata La kill La ciliegina Sulla torta C'è poco da fare Smettetela Qua sottolineo Smettetela Di fare i reel Dove dite che siete I cecchini più forti D'Italia Per piacere Guardate L'unico Che poteva farmi paura Non ha giocato Sto game Quindi facciamo i bravi Facciamo i bravi Facciamo i cazzo bravi Ok Eccolo Eccolo signori 50 sub Eccolo 50 sub Meritate Grazie